di sopra e non c'è andavanti ti passa una roba di sopra e non c'è andavanti ti passa una roba di sopra e non c'è andava bravo vai ammazzato bravissimo bravissimo l'ho ammazzato cazzo che tiro che l'ho fatto bravissimo l'ho ammazzato a 150 metri bravissimo Ma su che l'ha ammazzato! Ma Yala che tiro! Che razza di tiro! Yala lupa! Ci vuole da sotto aspetta. Gianni è morto. Aspetta che ci arrivo Gianni. È lì l'una! Dove è il tuo buono? Gianni è vivo! Sto spilato Gianni! Ero lì! Sto spilato Gianni! Sto spilato Gianni! Sto spilato Gianni! Grazie a tutti.